Cavalli della quarta corsa agli ordini dello starter Radagnano, premio Cava dei Tirreni, condizionata per 2 anni vincitori da 1.000 a 6.000 euro nella carriera, non corre il 10 Gokurek, restano in 9. Prima fila per Goldfinger F, Gran Torino, Gasby Griff, Geazak, Gaio di Cuma, Giulio P, Game Bright e Galassia LJ. Seconda fila per Grit Again, parte piuttosto arretrata, Galassia LJ, praticamente in terza fila. Al via l'errore di Gaio di Cuma, anzi di Giulio P, scusatemi, assume l'iniziativa Gasby Griff nei confronti di Gran Torino e in terza posizione si è sistemato Game Bright. A largo risale Galassia LJ sul rallentamento dei primi, sposta Gran Torino e va a rilevare Gasby Griff al comando. Quarto d'apertura in 31. Il figlio di International Money a dettare i ritmi. Gocciadoro lo mette sul passo e acquisisce subito margine sugli avversari, una frazione davanti alle tribune in 14 e mezzo. 600 in 46 scarsi. Gran Torino, Gasby Griff, Game Bright, a largo Galassia LJ. Metà percorso in 1-1 e 7. Forse qualcosina in meno. Gran Torino a buon ritmo, Gasby Griff cerca di tenerne il passo, Galassia LJ sempre protesa all'esterno, adesso cerca di avvicinarsi, l'errore di Game Bright. Chilometro ultimato in 1.15 e 9, piegata conclusiva, Galassia LJ si avvicina sensibilmente a Gran Torino. Tre quarti di miglio in 1.30, un ultimo paletto in 13.8, la rottura di Galassia LJ. Gran Torino entra in retta d'arrivo in chiaro vantaggio. Gran Torino se ne va facile con bella retta d'arrivo, allunga deciso, mentre Gasby Griff deve stringere i denti, visto il sopraggiungere di Grit Again che riesce a conquistare la piazza d'onore. Facile assunto da un capo all'altro per Gran Torino. In 1.59.7, media di 1.14.8, ha premuto sull'acceleratore solo nel tratto conclusivo Alessandro Gocciadoro col portacolori dell'allevamento Folli, un figlio di International Money. La mamma è Ranci, soggetto sicuramente promettente e da seguire nelle prossime uscite. In costante progresso Grit Again aveva sbagliato nella falsa partenza. In corsa Antonio Esposito è riuscito a portarlo fino al traguardo, a precedere Gasby Griff.